È stata pubblicata dal Sole 24 Ore la classifica annuale sulla qualità della vita nelle città italiane. Nell'ultimo anno, per 6 province su 9, la qualità della vita è migliorata, ma la Sicilia rimane comunque in fondo alla graduatoria annuale stilata dal quotidiano. La prima delle città siciliane è Ragusa, posizionata all'85esimo posto, mentre nella casella 105 troviamo Caltanissetta, l'ultima fra le siciliane e terz'ultima in Italia. Rispetto allo scorso anno, Trapa nella provincia più virtuosa, migliorando di 12 posizioni e arrivando all'attuale 93esima posizione. Scala di 11 posti Catania, Messina e Siracusa, entrambi a più 8, salgono in classifica rispettivamente all'89esimo e al 90esimo posto. Palermo cresce di 7 punti, piazzandosi all'89esima posizione, Ragusa di appena 2. Peggiorano le altre, con Enna che perde 8 posizioni e si assesta al centesimo posto in classifica, meno 2 per Agrigento e chiude Caltanissetta a 105.